Galipoli, la città dove la gente parla tutta come Gali. Galipoli. Ragazzi com'è bello Salento, come sono rilassato. Dopo un anno di lavoro finalmente mi godo il mare. Falle massaggio, falle massaggio. Vuole massaggio bello, rilassante, schiena, collo. No, guardi la ringrazio, sto leggendo il giornale. Adesso mi vado a fare un bagno se mai passi dopo. Adesso che sono in riva al mare metto i piedi un po' nell'acqua. Gombra asciugamano, gombra asciugamano. Bello asciugamano, gombra, bello asciugamano. Grazie non mi disturbi, non vede che sto entrando in acqua. L'asciugamano ce l'ho già, come vede nello sdraio è proprio là. Gombra con la nina, gombra con la nina. Gombra custodia iPhone, gombra elastico capelli. Non vedi che sono pelato, io ho dei tuoi elastici, non me ne faccio un cazzo. Adesso se ne vada perché voglio farmi il bagno nel mare. Tatuaggi, tatuaggi, fai bello tatuaggio con nene, che va di moda estate. Vuoi tatuaggio bello con nene, vuoi tatuaggio bello con nene. Fai tatuaggio bello con nene, faccio tatuaggi, scegli su foto. Ma straporca la puttana, non vedi che sono pieno di tatuaggi. Sembro fedez per due, se ne vada per favore. Italiano sempre nervoso, se tu non vuole tu non compra. Ma fa' culo, io vado altra parte a fare i tatuaggi. Quasi quasi adesso mi prendo un bel bicchiere di margarita. Mentre prendo il sole, cammino e guardo le belle ragazze passare. Cocco bello, cocco fresco, cocco bello, cocco fresco, africa vitamina e cocco. Ma hai rotto un po' i coglioni, non vedi che sono qui in spiaggia? Sono treni che lavorano come un po' che po' che devo all'è? Eh? No, aspetta, ho esagionato, ho esagionato, scusate. Aspetta ho esagionato, mi sono spaccato i reni. Avete rotto i coglioni, io non voglio comprare niente. Voglio solo farmi il bagno e poi godermi un po' di relax. Cocco fresco! No! Golanina! No! Tattagetto! No! Bracialetto! No! Reggiseno! No! Ague e olio! No! Grema solare! No! Perché tu non compra un cazzo, cosa sei venuto a fare? Vieni spiagge, no compri, che vacanza da stronzone. Figlio di puttana, ho speso quattromila euro per prendere quel monolocale di merda in rima e spiaggia e poi arrivi tu a cagarmi il cazzo, brutto figlio di puttana. Poi mi vengono a dire che sono razzista, non è vero un cazzo, muori merda! O-e-o, sdi milanesi di merda O-e-o, da noi non gombrano mai O-e-o, ma che vacanza di merda O-e-o, me ne ritorno a Milan Galipoli, la città dove la gente parla tutta come Gali Galipoli